cuore. Ogni tanto si fermano, e quando si fermano sono nere come il corvo. Sembra che ti guardino con malocchio. Certe volte sono bianche e corrono e prendono la forma dell'airone o della pecora o di qualche altra bestia. Ma questo lo vedono meglio i bambini che giocano a correre dietro per tanti metri. Certe volte ti avvisano con rumore prima di arrivare e la terra si trema e gli animali si stanno zitti. Certe volte ti avvisano con rumore. Vengono, vanno, ritorno, e magari si fermano tanti giorni che non vedi più il sole e le stelle e ti sembra di non conoscere più il posto dove stai. Vanno, vengono, per una vera mille sono finiti e si mettono lì tra noi e il cielo per lasciarci soltanto una voglia di pioggia. Chernobyl. Il sole malato si specchiò sulle acque, si infranse in zampilli oro sulle spume dei balsami freddi del piano. Il ragazzo non si ricordava più di lei, si cercò nel giorno, non capendo la migliata di nubi venuta a seppellire a notte la terra rappresa dalla fuliggine bianca lungo la risacca del fiume che di parte cambiato. Cercò in sé gli accordi del cuore del suo viaggio sul Danubio, lei che lo attendeva sulla riva, la promessa mancata, le interferenze saltate della storia. La neve silenziosa cadeva copiosa, cancellando la vita. Nulla si perde, tutto si recupera sotto un'altra forma, si disse. In quel mondo scomparso di fuori, oltre i vetri, senza più voci. Non vedeva più i prati, non c'erano più. I voli delle colombe a spalancare, di tratto in tratto, le feritoie da dove butta la via lattea. Non c'erano più voci. La vita era perduta, di fuori, oltre i vetri, sul fiume in corsa, sulle cui acque di verso c'era un sole malato. La bella Italia. A volte te ne accorgi che passando la frontiera, non tanto dalla lingua, dal paesaggio e dalla gente, che non è più l'Italia, è un'Italia differente, quella che ti spacciano per un'Italia vera. Ma è vero ciò che lasci a casa tua, non un luogo comune, un venuto maleducato, o qualche barzelletta un po' razzista del passato, o di un futuro misero a cui volge la tua. Così come ci vedono in altri luoghi meri, ti fa sorridere e indignare, ma non ti fa ingannare, non insegna a poster sotto cieli più sereni. E ancora ti domandi ma chi glielo fa fare, a chi cerca le utopie, a chi cerca mondi alieni, e trova una realtà che ancora sa sognare. Viva l'Italia!
l'Italia che non ha paura. Viva l'Italia, Italia che è in mezzo al mare, Italia dimenticata, Italia da dimenticare, Italia metà giardino e metà galera, viva l'Italia, Italia tutta intera. Italia metà dovere e metà fortuna, viva l'Italia, l'Italia sulla luna. Intanto vado al supermercato, guardo la TV, leggo Elie Wiesel, gioco a carte con un amico, prendo appunti, bevo una cigarra, vado a letto da solo, la notte ho una coperta calda, consumo i miei giorni su un altro pianeta. Per rimanere sempre in tema, io ho bisogno di una romena che venga qua direttamente, perché sennò non mi riesce, per forza. Questa poesia si chiama Canale Sotterranei e fa molto piacere, presentati un attimo. Mi chiamo Genè Pino e sono nata in Romania. Vada più vicino. Mi chiamo Genè Pino, sono nata in Romania, però sono cresciuta in Italia. Grazie. Questa si chiama Canale Sotterranei e rappresenta in qualche modo l'esperienza fatta nelle foglie di Bucarest. È il primo venerdì di ora solare e mi cresce dentro il cuore la tristezza. Mi spieghi come mai è tutto questo?
luce dei lampioni si disperde nei fossi e tra i giardini. La graniglia già bianca dei violetti si fa grigia. E che così non mi chiedo più niente. I bimbi sono uccisi. So che a Kabul piovono le bombe. La gente fugge. Che faccio più di questo, voglio dire? Affinché tu però dalle bottiglie aspirano la colla. Quella disgrazia, mi disse un'amica, non è venuta a me che non ho figli, trovarli abbandonati lungo un fosso o esangui nei canali sotterranei. Se mi sentisse amata, piangerei. Sai che significa quando un'idea si attacca e non ti fa pensare ad altro? L'altro è poi tu mi devi pensare. L'Europa ha un gusto vuoto, senza l'anima. Piazza di 500 a Roma Termini è un luogo molto adatto per pregare. La mattina alle 9 batte il sole. Grazie.
professore Luca, forse un applauso in più. Questa lirica fu scritta pensando alla borghesia fiorentina quando si ritira d'estate a Quercianella, quindi vuole essere un monito per la borghesia fiorentina. E la poesia si intitola appunto, o meglio il testo poetico, si intitola Sulla strada per Quercianella. Il vento feroce raccoglie la piazza, la rianima, sfollata qual era di profili di latta ed alberi, poco scotta dai faraglioni piovuti di aghi di pino. Risana, l'esodo, la folle corsa, al riparo della pineta, vera l'ombra che cifra l'affamata ora del giorno. Butta la ferocia negli occhi, pungenti degli imbonitori, di giornali appena usciti. Un commento sommesso sui corsivi dei polemisti più in voga. Ma te le immagini? Impegnati tra le loro cose, nei saloni in penombra col figo bar, oppure sulla terrazza spettinata da ghiveccio. Più in voga, dico, ma te le immagini? Al ritrovo assolato, dove rapidi si affacciano i lampi di luci delle vecchie finestre inchiodate. Il jukebox propone pezzi da semplici sommari accordi, incantabili. Il villaggio si svela in pochi metri, le case d'intorno, l'effimera costellazione riprodotta dal genio di un architetto scanciato da ogni ideologia. La luna resta impiccata sui davanzali, delle imposte aperte al buio di fuori, a picco, sul prato del giardino coloniale, appesa, lampione sospeso senza palo, miracolosamente sospesa al suo lume, per terra, sull'erba, con la rena, dove ad intermittenza sfavillano le lucciole di mare, a tratti svela il corto respiro di chi fa l'amore. Una folla al cinescene di aquiloni risveglia il criminale dell'isolato, quello della pistola facile, il tipo cresciuto a spaghetti e free western, l'ira feroce di colpi in sequenza. È la fine. L'inizio di un fuoco che lascina l'aria calda, il cielo di sopra non più ferma, penetra le carni delle donne in costume. Lungo la foce degli estuari, tra le barche capovolte, una donna imprime sulla sabbia il seme del suo amore, dell'Hotel Italia. E tutto si raccoglie. I polemisti, forse di un'altra rivista, gettano benzina sul fuoco. Sanno loro come portare il cappello, frugano di parole l'ammasso tra i corpi al sole. Qualcuno lancia un grido. E il vento feroce raccoglie sugli spiazzi gli acerbi bruni, la folla, poco più in là, all'ombra odorosa, vegliano le micotte delle puttane fuori orario. La storia certo è triste, ma come ogni storia è l'altrove di intenti, di corrispondenze silenziose, di notte sveglia, intermittente, che il vento raccoglie. Si fosse fuoco, arderei il mondo, si fosse vento,
fosse acqua io la negherei, se fosse Dio mandare nel profondo. Grazie. Questa poesia si intitola Tempo di Grazia e fu scritta durante le guerre inter jugoslave. Vedrò gli innamorati sopra l'erba baciarsi, lieti stringersi le mani. Dovunque guardo non mi ritrovo più. Ricercavo la gioia nel mio cuore. Dove sarà? Dove sarà questo tempo di grazia? Dai colli di Fiesole, Settignano e Serbi con l'artiglieria pesante martellano la zona intorno al Ponte Vecchio. Santa Trinita è già buttata giù. Il ponte a Mostar è fatto saltare. Di chi è la luna? Di chi è la luna? Qualcuno sa rispondere? La luna è di tutti. Questa poesia si intitola Di chi è la luna? L'avete capita col vostro stendardo, ma non è vostra la camera. Brilla sui vostri McDonald's, sulle basi militari e sulle portaerei. Occhi ad abito, paziente giudice. Irradia la notte e gli oceani, governa le acque, senza le linee dell'Atlante. La sua luce è fredda e distante, riflesso di fuoco nucleare. Le sue montagne senza aria non sostengono i suoni taglienti del vostro idioma disinfettante. Chi ti muove fine Dio Satana? Chi ti muove fine maschio femmina? Chi ti frega, chi ti odia, chi ti aspetterà? Qualcuno qualche fine certo muoverà. Manichini senza volto e senza età, figli di divini per fatalità. È troppo presto per andare, troppo presto per capire, troppo presto per morire, perché presto non si sa quando la ragione che tuoi figli muoverà. È soltanto il tempo e troppo presto arriverà. Chi ti muove il figlio è un padre ubriaco da far pietà. Chi ti muove il figlio è una madre figlia. Il progresso gioca contro la tua ingenuità, ma c'è la coscienza e prima o poi la spunterà. Manichini senza volto e senza età, manichini nelle mani di manichino già. Manichini in vecchie facce, manichini noi, i manichini saremo sempre fino a quando vorrai. Il manichino si lascia andare, si abbandona al suo volere, il manichino spera sempre che la sua sorte cambierà. È un fedele amico fino a quando scoprirà che può stare solo i primi ma si muoverà. Venghino signori, venghino, vi toglieremo questi sentimenti e volerete sarete leggiadri impalpabile. Venghino signori, venghino. Quando i manichini un significato dai, fra i tuoi manichini tu non resterai. I manichini crescono ma il loro resterà la voglia di provare nella pelle di un uomo come si sta. Venghino signori, venghino. Via buia, l'ho ucciso non conoscendo, neppure sapevo chi fosse. L'ho ucciso non conoscendolo, neppure sapevo chi fosse. L'ho ucciso nell'undicesimo mese
il ferito accolto nel lazzaretto nell'undicesimo mese, il crollo inevitabile in odore metallico del fumo nel buio che nasce il seno, del fumo dell'infelice giorno breve, ombre sull'asfalto, inchiodate restano ombre degli uccelli in volo, colpiti a sarde, nel buio cadono nel fango, indifeso resto sulla porta, operando con le dita al tatto il gusto forte e trecciato. Scivola il Cristo dalla croce e piove farina sulle impalcature vestite per la festa. Vago resta sospeso un accenno al dilume, lontano come eco intermittente di una sirena che lampeggia e che sanno si chiama. Disadorno, canto di pietanze della selvaggina offerta alla tavola, travolta dalla cattura precedente, della battuta molle tra i campi, tra i filari lamentosi di verdi accordi, assalto al forno il delirio, l'assalto al forno il colpo di stato. Sull'ultimo autobus stipato di pendolari ammaliati dal baluginare latte delle comete, loro vissute con un'antica speranza identica a quella di un uomo vestito in grigio, quasi militare. Di un perla malato, rimesso mendicante sull'argine dello stradone, annunciante e stanco, la sua ricerca disperata di lavoro. Lavoro, cerco lavoro, questi miei recapiti. L'età? L'età appare importante ai fini sindacali, per rispettare il costume della società. Lavoro, lavoro, lavoro. L'assalto al forno. Poi mi ricorda la cartolina in bianco e nero che mi mostrò il militare, chiedendomi indicazioni con la busta in testa, sul forno più vicino, ed è caccia d'ottore. Come hai detto, appena detto, adesso sto per recitare una poesia sulla CGL, no? Osservate. È dedicata. Potresti morire domani. Come? Potresti essere morto domani. Ci vuole coraggio. Controcorrente. È dedicata ad una ragazza, un sacco di riccioli, Morettina Piccolina, nome non ve lo dirò mai, e quindi adesso vi voglio parlare di questa realtà del lavoro di cui stava parlando molto prima anche Iuri. Il titolo è CGL. Ricordo queste giornate di marzo come tra le più belle in vita mia. Fu quando ti iscrivesti in CGL. Corsi subito al forno e ti portai un pacchetto di biscotti per far festa. Il tuo vestito rosso, mai indossato prima, mi dava quella forza che mi resta. La vita e l'allegria di quando ridi, a ridere guadagni tempi lievi. Il lavoro dà diritto un po' di gioia. Ti presi tra le braccia e sollevai, io ti stringevo la vita. Correvano così le domeniche, poi mi arresti, in me che non si dica venne maggio. Dicevi frasi smisurate, riconosci le fasi più importanti e racconti della storia d'Italia. L'Italia sta cambiando, grazie a Gloria. Mon pays.
La geografia del cuore non segue linee né confini. Ci sono luoghi vicini e lontani, dove ho posato sguardi e respiri. Non all'Italia, a Firenze o al quartiere voglio il mio pensiero, ma al vero aspetto del cielo notturno, che è ovunque uguale e ovunque m'accoglie, e non coglie gli spigoli contenuti sulla carta. È mille contorni che abbraccio con gli occhi, e mille ritorni e voci che dissi. Grazie. Allora, collegate un po' a queste poesie, abbiamo deciso di aggiungere ora una poesia a cui tengo molto, perché è di un cantante, un autore, un poeta, per me è un dio, che io adoro, ossia Fabrizio De André. È stata una canzone che lui ha scritto per Storia di un impiegato, e l'ha scritta in due versioni. Quella che ha pubblicato era, secondo me, bella, ma la prima versione che aveva fatto era molto più fedele all'originale, da cui la tradotta in francese, è quella che sentiamo noi stasera, della canzone del maggio. Anche se il nostro maggio ha fatto il vostro coraggio, se la paura di guardare ti ha fatto guardare in te, scritta 3-4 anni fa. Eccoci qua, siamo arrivati al dunque. Mentre il governo arraffa il mio stipendio, i kamikaze attaccano frontiere e gonfia una marea nera nell'oceano, mi ha lasciato. I sogni non mi creano, ma il mio sentire adesso è un vilipendio per chi perde la vita in un cantiere e chi soffre al cimitero, a casa e ovunque. Adesso un poemetto in 5 parti dedicato agli esperantisti morti nell'aria. Quindi dirò due parole, insomma, a partire dal titolo, Sei dissasto sulla ostinata barriera, che in italiano significa cadranno le ostinate barriere, che è un verso dell'inno esperantista. È la mondo venis non la sento, è la mondo in ascolta poco.
Una lingua imprudente mi ha portato qua, dove le lingue dapprima afferrate furono il grido dei folli e la grammatica strozzata del dolore, idiomi ovunque compresi. Ho cercato la chiarezza limpida della ragione e la felicità della chiarezza, un ideale di fratellanza. La menzogna ci ha provati tutti affratellati nel supplizio. È una lingua così difficile, così semplice. Ella mondo venis nova sento, tra la mondo ira sforta uomo. Ero professore all'Università di Berlino, ero stimato, avevo un buon stipendio, ero giovane, ero sposato. Ero senza ombrello quando mi portarono via, la pioggia era sfosellata. Ella mondo venis nova sento, tra la mondo ira sforta uomo. Il compagno mi chiese della stella verde a 5 punte che avevo uscita addosso. Mi ricordai i tempi remoti, un'altra vita. Ora il vento sembra freddo, sembra tutto vecchio, mentre ridono di timori antichi, come topi con visioni d'amore, scompare nella sua faccia mentre mi dice addio. E la mondo venis nova sento, tra la mondo ira sforta poco. Un muro antico si ergeva tra me e il mondo, un muro massiccio con bastioni come i bastioni di una fortezza, lungo come una vita rosicchiata, terribile sotto questa luna di ghiaccio. Mi risveglio, vedo nel sole il metallo pietoso del recinto, tocco, mi ritrago, posso sempre toccare lì, mi darà il dolce oblio se non sopporterò un altro mattino, perciò mi alzo e vado avanti, e avanti, e avanti. Venis nova sento, tra la mondo in asforta poco. Cadranno le ostinate barriere, dice Ligno, alzate da millenni tra popoli divisi, sentiremo ancora logici suoni, studieranno la nostra storia, non la capiranno, forse come non la capiamo noi, sotto questo cielo straniero, sopra il cuore profondo e caldo della terra, senza le linee dell'Atlante, tracciate col filo spinato. E la mondo venis nova sento, tra la mondo ira sforta poco. Allora, quello che voglio presentare adesso è una canzone che ho scritto io, testo e musica. È una canzone che si riferisce a un episodio che è successo il 7 luglio 2010, a più di un anno di distanza dal tremendo terremoto dell'Aquila. Un gruppo di 5.000 persone, 5.000 coraggiosi secondo me, sono giustamente andati a protestare a Roma perché dopo più di un anno ancora vivevano in mezzo alla strada. Io ho avuto, direi, l'onore di fare una parte della mia formazione universitaria lì all'Aquila, vi assicuro che il clima di quella città è tremendo d'inverno, non ha paragone con nessun altro, secondo me, ma forse con il Polo Nord. Quindi posso immaginare cosa voglia dire vivere per strada, soprattutto non per volontà ma per incidente, per disgrazia. E loro andarono a protestare, naturalmente furono bastonati, furono attaccati dalla polizia, mandati questi cani, mandati dai politici, da chi non li voleva più sentire. E io, seguito a questo episodio, mi sono sentito in dovere di scrivere questa canzone che ricordate, che si chiama La ballata dei disperati. Con noi
quelle persone ciò che la gente colpita dolora, ridotta in miseria da uno scossone. Oltrepassato il posto di blocco, trovammo ancora soldati a Iosa, quanta violenza in ogni tocco, che la mia anima ancora non porta. Ma la mia colpa quale sarà, se ormai da mesi io vivo per strada, non coltiviamo grano e vita su quella terra senza rubata. Quanti buffoni in questa corte, che paroloni sono più forti, sono tra i primi a dare non forte, e poi si fingono che becca morti. Un colpo giù, un altro in testa, per questo mio segno di protesta, come mandò l'ira funesta, che Dio perdoni chi mi calpesta. E se vorrete ancora inferire, prima di ciò che è successo, pregate Dio di non finire il tempo del mondo sotto un cipresso. Dalla violenza nasce irruenza, ma dal dialogo nasce speranza. Dalla violenza esce irruenza, ma dal dialogo nasce speranza. Questa è una poesia dedicata alla mia, alla nostra città. Le stesse cose. Mi tocca sempre fare le stesse cose in una città come questa in cui vivo. Eppure passa il tempo, anche in questo pomeriggio un po' informe, quando i ragazzi si fermano nei bar a prendere un trancio di pizza e le giovani donne bevono un martini a digiuno. Forse saranno questi piccoli gesti a cambiare la vita. La vita è una cosa importante. Gli autobus doppi come il 28, giusto. Gli autobus doppi come il 28 mi piacciono, pieni come sono di extracomunitari. Mi ritrovo nello snodo opposto del mezzo, alle curve si va di qua e di là, a fisarmonica. Mentre torno in città guardo attentamente i passeggeri e mi dico: questa non la sai. Da Firenze a Sesto è quasi un viaggio. Solo ieri era un miraggio uscire dalle strade di ogni giorno. Intorno a me la gente saliva e scendeva, saliva e scendeva. L'Italia è un paese strano, si vive storditi da un'immensa spazzatura.
Autopsia di un'assenza, si scrivono a volte dei versi per delle persone insomma che ci hanno lasciato, inevitabilmente sono fuori dei non sensi o comunque sia dei versi non pensati su queste situazioni un pochettino private insomma, no? Che poi in qualche maniera si fanno uscire appunto letteratura o qualcosa di simile, e appunto autopsia di un'assenza. Nelle botteghe oscure delle macellerie, dei lavoratori in carne intenti ad ispezionare, la sera è confezionata in filplex. Una somma di rammendi affiora sui capi, sui dorsi muti appesi ai ganci metallici, impiccati nella muta lingua, restano muti. Anche la morte porta scompiglio e disuguaglianza. Morire comunque impiccati ad un ciliegio in fiore o tra i rami già verdi del corbessolo senza alcun preambolo sarebbe stato diverso. Ora questo ti chiedo, somma di rammenti, dicevo, pensi che col filo della memoria, maledetta cosa la memoria, qualcuno opera affidando l'assenza, il vuoto, l'incoerenza della sagoma adombrata che è rimasta, e tutto quello che rimane, ma comunque un presente, seppur incerto, alle celle frigo, ai grandi container, cui resta escluso ogni aprile, ancora debole, che si fa spazio nel ricordo, nei giorni della penitenza, nella resa dei conti solenne dell'assenza di una storia finita. I capi esposti, come capi espiatori, hanno un'etichetta di garanzia, uno storico sommario di provenienza per uso domestico. Fuori restano le strade scolate dal ricordo, un mare di lampioni che si capovolge in un rimettersi scomposto sull'asfalto, un frettoloso pianto di passaggi cui affido con riservo la sospensione momentanea del nostro essere. Presso noi l'essere si scatenava, sembrava non sentire la cenoia, negare la fine, sembrare il sé, l'intensenza turbata dell'inizio. Lacerava allora l'esultazione, il grido ignorato dei nomi già allora scomparsi, e l'appello era un bailare di gente, uno spettacolo sul prato in cui si scongela la notte, il possesso di ogni abito, nell'ora in cui si addensano di vita i porcini, le altane allunate, i cortili pronti ad ospitare una sommossa civile, e la cortina dello spettacolo sul mondo si chiude, decisa, non concedendoci lo scorgere del vagabondare, il nostro di allora, sui prati bianchi di un gelo artificiale. Wow.
Stiamo avvicinando verso la fine, questa è l'ultima poesia, l'arrabbiata, ma prima c'era qualcosa di Guccini, potrebbe chiamare avvelenato se non l'avesse già chiamata lui. Il tempo della pace è solo quando hai fatto il tuo dovere fino in fondo, distendersi, relax, tranquillità, sono invece un girare sempre in tondo. Il senso della vita si allontana a 20, a 50 anni, ad ogni età. Dio scampi dalla 30. Dio scampi dalla pace e dal riposo, da questo sonno lungo e doloroso. Lasciateci morire a testa alta, perdere l'equilibrio, l'io interiore. Non fateci pensare più al benessere. Anime delicate, incolori, attorcigliate all'essere e al non essere, all'essere e al non essere. Fate scoccare in voi vita e rivolta. Viva il Vaticano, viva la Repubblica! Io, ADL, sono nato e vivo in Italia. Yeah.
fossero i gloriosi, non vedo alcun motivo per essere orgogliosi. Scusi presidente, mormente il fanatismo delle camicie nere al tempo del fascismo, di cui un buon giorno nacque questa democrazia, che a fare dei movimenti ci vuole fantasia. Io non mi sento italiano, ma per fortuna purtroppo sono. Mi scusi presidente, ma questo nostro stato che voi rappresentate mi sembra un po' sfasciato e anche troppo chiaro agli occhi della gente, che tutto è calcolato e non funziona niente. Anche gli italiani per lunga tradizione sono troppo appassionati di ogni discussione, che sia in Parlamento c'è una incandescente, si scattano su tutto e poi non cambia niente. Io non mi sento italiano, ma per fortuna non so dove sono. Scusi presidente, dovete convenire che i limiti che abbiamo ce li dobbiamo dire. A parte il disfattismo, noi siamo quel che siamo e abbiamo anche un passato che non dimentichiamo. Scusi presidente, forse noi italiani, per gli altri siamo solo spaghetti e mandolini, e allora qui mi incazzo, non fiero e me ne vado, mi sbatto sulla faccia ed è rinascimento. Io non mi sento italiano, ma per fortuna purtroppo lo sono. Questo che paese forse poco faccio. Mi scusi presidente, ormai ne ho dette tante, c'è un'altra osservazione che credo sia importante. Metto agli stranieri, noi ci crediamo meno, ma forse abbiamo capito che il mondo è un teatrino. Mi scusi presidente, lo so che non gioite, se grido Italia, Italia, c'è solo alle partite, ma un po' per non morire, ma forse un po' per celia, abbiamo fatto di roba. Calci amare l'esistenza.
Sa tardi il sole sul ciglio di notte, verranno le tremule stelle, e aiuteranno i miei sospiri di amanti ingannati, il mio canto di eterno innamorato della vita.